6, 5, 4, 3, 2, 1, vai, 150 sconnessi, sinistra 5, 50 vai pieno, destra 5, 150 piena, tornante destro, vai a casa, tornante destro, in sinistra 3 apre, 40, tornantone destro, quello che ti dicevo sporco, occhio che forse devi inganciarlo tutto, inganciati appena appena, 50 sinistra 3 più, bravissimo, 3 più, 30, e tornante sinistro, 20, destra 3, 50 condosso, tornante destro, 50 condosso, tornante destro, 30, tornantone sinistro, quello del Sierra, 40, sinistra 4, 20, e destra 2, ripeto, destra 2 questa, 20, e poi ritarda il sinistra 2, ricordate di ritardarlo, 30, destra 4 lunga, benissimo, 4 lunga, 30, sinistra 5 lunga, intornante destro, 5 lunga, intornante destro, 80, sinistra 4, 80, vai pieno, sinistra 5, 40, e destra 2 in fondo, destra 2, in sinistra 3 lunga apre, in destra 3 meno, ripeto, destra 3 meno, 30, tornante sinistro, 20, destra 4, in sinistra 3 meno, 30, destra 3 lunga, in sinistra 3 lunga, in sinistra 4, subito destra 3, chiude, in sinistra 3 meno, lunga, subito tornante destro, 40, inversione sinistra, 30, destra 3, 30, destra 3 meno, alla stradina 3 meno, 30, sinistra 2 meno, gira, 40, destra 4 diventa 3, in sinistra 2 meno, gira, 20, sinistra 3 meno, lunga, 40, e destra 2 meno, destra 2 meno, ripeto, in sinistra 3 più, 30, destra 4, 80 sinistri, ancora destra 4, ma 20 per tornante destro, destra 4, dopo c'è un 20, poi c'è un tornante destro, 20, tornante sinistro, in sinistro, in sinistra 4, in sinistra 3, 3, 20, destra 5, 40, destra 4, 100, destra 3, 30, 3, 30, e tornante destro, dopo 30, tornante destro, 20, destra 4, 30, sinistra 4, in sinistra 4, lunga, lunga, 20, poi un'altra sinistra 4, lunga, lunga, ancora sinistra 4, lunga, lunga, per destra 3, vai vai dentro, destra 3, 100 visti, sinistra 5, in destra 3, più, 30, sinistra 5 diventa 3, ripeto 3, fine mura, qua, 3, 30, tornante destro, apre, 100, destra 4, in sinistra 3, meno, 3, meno, 100, sinistra 4, che all'albero diventa 3, usa la strada, sinistra 4, che all'albero diventa 3, là in fondo diventa 3, 40, lasciala scorrere fuori, dentro qua, destra 5, diventa 3, diventa 3 qua, 20, destra 4, 40, e destra 3, ma vai su destra 3, perché la strada si allarga, lasciala con la risomura, via, sinistra 5, 2, tempi, 30, pieno, destra 5, dentro, pieno, ed è fine.